Giro secco Questo è un pesce caro, eh? Sì, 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 sì È un pesce caro, con una squadra Vorrei, eh, giro Eh, beh, si gira, vedi che si gira solo E se mi prendi il dito me lo tira Dai Filmino? Sì, filmino Eh, si mangia questo? Eh, si mangia, come non si mangia? Però io non l'ho mai mangiato Mamma mia Lui dopo morto, sì? Lui dopo morto Facciamo altre Eh, ma se c'è qualche altro potrei chiamare C'è un disquale sotto la barca È pericoloso dare le gambe d'acqua Ma dove è andato fuori? No, è il sedio Vedi che... Vedi con la bocca come fai? Sì, ho visto bocca, ho visto Vedi? Se ti morde questo di freddo Ah! Se ti morde questo di freddo Algete, algete Vedi che ti vuole mordi No! Il dito te lo mangia? Lo so! Questo è pericoloso pesce Vedi con la bocca come fai? Sì, come...sì Vuoi che lo uccido? Sì Aspetta che lo uccido Aspetta, aspetta, aspetta ancora Ma! Aspetta! Aspetta! Allora!